Musica Caravigli estate, tutto da conquistare, rette marroni, pennelli e giocare Schizzi, silenzi, la festa d'Emanuele, 9.30 del mattino, tutti col giubbino Colore intenso, liquido smalto, rosso, nessun rimorso Pennello contro pennello, spingici lontano, vento caldo, colore nella mano Cancella la nostra estate, splendido ogni splendore Fai caldo, fai rumore, tienimi stretto estate, tienimi tra le mani 9 pennelli a lavoro, 9 amici già domani Piazza 2015, la mia estate italiana